Ecco il tiro, il tiro di Rui Costa, goooool, goooool, Rui Costa, 1 a 0 per i ragazzi su punizione, Manuel Rui Costa, grande suma che l'ha detto, Manuel Rui Costa il musagete, ho le braccia alzate, ho le braccia alzate anch'io, e brinda, e brinda Vulcano con Afrodite, e brindano gli dei.